Ciao e benvenuti a Sei sicuro? Il podcast di CNA. Abbiamo realizzato 10 episodi dedicati ad approfondire i temi della sicurezza e della salute nei cantieri, in ambito artigianale, imprenditoriale e sociale. L'obiettivo è diffondere cultura, consapevolezza e strumenti pratici, posizionando CNA come punto di riferimento autorevole e innovativo nella comunicazione di queste tematiche. In questo episodio vogliamo portare la vostra attenzione nei confronti delle vibrazioni meccaniche e del loro impatto sulla salute dei lavoratori esposti. Come si concretizza il rischio da vibrazioni meccaniche in edilizia? L'esposizione umana alle vibrazioni meccaniche può rappresentare un fattore di rischio rilevante per i lavoratori esposti. Le vibrazioni meccaniche possono interessare il sistema mano-braccio oppure il corpo intero. Per i danni al sistema mano-braccio è possibile riferirsi a lavorazioni nelle quali sono impiegati utensili vibranti o materiali sottoposti a vibrazioni o impatti, che possono indurre un insieme di disturbi circolatori alle mani in grado di determinare la sindrome di Raynaud o del dito bianco o della mano bianca, dovuta a una riduzione dell'afflusso del sangue alle dita tale da renderle fredde, intorpidite e poco sensibili. Con gli stessi attrezzi, quali trapani, smerigliatrici angolari, martelli demolitori elettrici e pneumatici e altri similari, vi possono essere, in caso di esposizioni significative, lesioni a carico dell'apparato neuromuscolare delle braccia e dell'articolazione del polso, del gomito e della spalla. Le vibrazioni del corpo intero sono invece relative ad attività lavorative svolte a bordo di mezzi di trasporto o di movimentazione terra, quali ad esempio escavatori, terne, ruspe, autocarri e macchine operatrici in genere, dove il lavoratore opera seduto e che espongono il corpo a vibrazioni e impatti che possono comportare l'insorgenza di disturbi e lesioni a carico del rachide lombare, quali lombalgie, ovvero il mal di schiena nella zona bassa, quelle per l'appunto lombare, e traumi arachide e quindi della colonna vertebrale nel suo complesso. Condizioni aggravanti il rischio sono l'esposizione a basse temperature, all'umidità, al bagnato, la movimentazione manuale dei carichi e il prolungamento del periodo di esposizione. Tutte condizioni queste molto presenti nella cantieristica. Va considerato inoltre che macchine e attrezzature datate e con scarsa manutenzione espongono in genere a livelli di vibrazione maggiori rispetto a quelle nuove e per quanto attiene le vibrazioni del corpo intero, queste sono anche funzioni delle caratteristiche del terreno, delle modalità di guida e della velocità del mezzo. I limiti normativi sono presenti sia per le vibrazioni meccaniche del sistema mano-braccio, sia per quelle del corpo intero. Prevedono valori di azione, al di sopra dei quali si manifestano i fattori di rischio, e valori superiori di azione, che non devono essere superati. Queste indagini sono a cura del datore di lavoro e appartengono al processo di valutazione dei rischi. È importante essere informati dei valori ai quali si è sottoposti e sui corretti comportamenti da adottare per tutelare al meglio la propria salute. Sulla base di quanto fin qui esposto, è importante che il datore di lavoro preveda l'acquisto di macchine con un livello di vibrazioni sempre più basso, la manutenzione sia efficiente e che i lavoratori siano esposti ai livelli minimi possibili. L'esposizione alle vibrazioni meccaniche del sistema mano-braccio può essere ridotta in modo efficace e sicuro mediante l'impiego di manici e impugnature antivibranti, secondo le indicazioni riportate dai fabbricanti delle attrezzature. Per le vibrazioni del corpo intero sono invece importanti i sistemi di ammortizzazione nei mezzi e la presenza di sedili a controllo attivo. A questo proposito, l'informazione e la formazione in merito ai rischi e alle misure di prevenzione e protezione da adottare deve rappresentare un altro cardine della prevenzione, unitamente all'addestramento all'uso corretto
di macchine e attrezzature, minimizzando l'esposizione alle vibrazioni. I lavoratori esposti a livelli di vibrazione superiori ai valori d'azione devono essere poi sottoposti alla sorveglianza sanitaria. La sorveglianza sanitaria viene effettuata periodicamente, di norma una volta all'anno o con periodicità diversa decisa dal medico competente, con adeguata motivazione riportata nel documento di valutazione dei rischi e resa nota ai rappresentanti dei lavoratori per la sicurezza. Vanno adottati dispositivi di protezione individuale e indumenti di protezione dal freddo e dall'acqua. Infine, va fatta una particolare attenzione nella scelta dei DPI di protezione dalle vibrazioni meccaniche che insistono sul sistema mano-braccio. Infatti, i guanti certificati antivibrazioni, ai sensi della norma di riferimento, non presentano generalmente livelli di protezione elevati e possono comportare una difficoltà nell'impiego di attrezzature elettriche portatili che potrebbe costituire un rischio significativo di ferimento con l'organo lavoratore per la riduzione della sensibilità della presa. Questa situazione appare di particolare pericolosità, soprattutto per attrezzature che presentano organi lavoratori non completamente protetti. La valutazione per l'impiego dei guanti antivibrazione deve appunto tenere in considerazione tutti questi aspetti e la loro adozione come DPI deve essere il risultato di una accurata valutazione di tutti i rischi a cura del datore di lavoro, con la collaborazione dell'RSVP, del medico competente e previa consultazione del rappresentante dei lavoratori per la sicurezza. In conclusione, lavorare in sicurezza e proteggersi oggi garantisce la nostra salute e il nostro futuro. Chiedi al tuo datore di lavoro e al medico competente, informati presso la tua associazione di categoria, contatta l'azienda sanitaria territoriale al fine di conoscere al meglio come comportarti in tutte queste situazioni. Ci vediamo al prossimo episodio di Sei sicuro? Il podcast di CNA per approfondire i temi della sicurezza e della salute nei cantieri in ambito artigianale, sociale e imprenditoriale. Restate con noi, parlatene con lavoratori, colleghi, amici, familiari e aiutateci a diffondere la cultura della prevenzione.